Sì, no, vabbè, dopo ti dico la roba Comunque, questo è, credo sia un mega spoiler Eh, toglilo, Amo Che cosa? Non prenderla, non dimenderla Eh no, Amo, dai Ah, ma non c'è sempre a bo Io non mi, ma se vorrei scontabilare, guarda Oh, dio, era sì Stato all'inquadratura, non mi ero manco accorta Guarda questo davanti a voi Sì, infatti, vabbè Quindi non può dirci niente, Amo Nel caso glielo diciamo Sì, comunque Vabbè, dopo te lo dico